Le interfacce cervello-computer possono essere utilizzate nella riabilitazione motoria dei pazienti che hanno subito ictus o altre patologie neurologiche. Il paziente esegue un compito di immaginazione del movimento con l'arto paretico. Il sistema è in grado di riconoscere le modifiche dell'attività cerebrale indotte da questo compito immaginativo e fornisce al paziente un feedback dell'attività che sta svolgendo. In particolare, nel caso del promoter, il sistema fornisce un feedback visivo che è rappresentato da una rappresentazione visiva delle mani del paziente che compiono il movimento che lui sta immaginando. È stato dimostrato che questo compito di immaginazione motoria, eseguito con il supporto delle interfacce cervello-computer, è in grado di aumentare l'outcome riabilitativo dei pazienti che eseguono questo esercizio rispetto ai pazienti che lo eseguono in assenza del feedback e quindi in assenza del supporto della tecnologia delle interfacce cervello-computer. Al paziente viene chiesto di immaginare un movimento con l'arto superiore. Il paziente, immaginando un movimento dell'arto superiore, attiva delle aree cerebrali che vengono, queste aree cerebrali, l'attivazione delle aree cerebrali vengono captate da questi elettrodi che sono posti proprio nelle aree motori e premotori. Questi elettrodi captano un segnale, questo segnale viene amplificato e mandato al Brain Computer Interface, un'interfaccia cervello-computer che è in grado, attraverso delle classificazioni, di interpretare questo segnale, di restituire quello che il paziente immagina, e cioè il movimento della mano. Il tecnico di neurofisiopatologia dall'altra parte sta guardando un monitor e attraverso il movimento di questo cursore riesce a capire se il paziente immagina in maniera efficace, più o meno efficace, il movimento della mano. E quindi se il cursore si muoverà verso un target che si illumina, significa che il paziente sta immaginando in maniera efficace il movimento. Il cursore in realtà, se il paziente non è abbastanza bravo, potrebbe anche non andare verso il target e quindi la mano alla fine non si chiuderà. Il target, ed ecco il movimento del cursore.